oh oh gli ho detto di smettere di mettere giù i piedi per terra devi piantarla di mettere i piedi per terra non va bene cazzo è vero no ale continua a mettere i piedi per terra va cazzo continua a mettere i piedi in terra cazzo quello devi mettere su come feticcio davanti vi dobbiamo ricordare di non mettere i piedi per terra eh anche due due gambette cazzo belle però le metti accoppiate è una figata tanto non sono quelli che lo fa andare su fai quella zona che fa lui e impari su questa non è strettissima è tutta da guidare questo è un'altra cosa io ho fatto il bimbo che c'è il bimbo e il giocattolino che va beh che vai da strada è stato tre mesi qua questo devi guidare bene è lunga poi eh è lunga poi eh è lunga poi eh è lunga poi eh è lunga poi